Roma 3 Radio continua a raccontarvi questa notte delle idee e diamo adesso il benvenuto a Thomas Hinz. Buonasera. Buonasera. Thomas ha tenuto alle 20 un incontro dal titolo La vita senza confini per il ciclo Prendersi cura del mondo vivente. Ricordo che Thomas Hinz è docente di genomica animale presso AgroParis Paris Tech e nel 2019 ha pubblicato un testo Infravie, Le Vivants Sans Frontières. Ho provato il francese, spero di averlo pronunciato bene, che tratta la questione delle infravite, appunto, entità che sfidano la classificazione binaria tra viventi e non. A proposito del prendersi cura del mondo nel quale viviamo, come si fa a prendersi cura del mondo di cui poi, tra l'altro, tutti noi facciamo parte? Peut-être la première manière qui me vient à l'esprit de répondre à la question, c'est de se dire qu'on en prend bien soin quand on commence à considérer qu'on en fait partie. Souvent, quand on prend soin de quelque chose, on est extérieur à cette chose et on décide, parce qu'on est généreux ou parce qu'on est réaliste, qu'il faut prendre soin de cette chose. Mais le monde vivant, il n'est pas extérieur à nous, nous en faisons partie. Et en prendre soin, c'est justement commencer par prendre conscience de toutes les connexions extrêmement concrètes qu'il y a entre les vivants. De ne pas le considérer comme une sorte d'objet, de chose à soigner, mais de le considérer comme un univers dans lequel il y a des interactions dans tous les sens et dans lequel l'homme peut intervenir parce que l'homme change des choses, tous les animaux, tous les êtres vivants changent des choses, l'homme change des choses de manière un peu plus particulière, souvent un peu plus durable, mais quand il intervient sur le monde, il doit essayer de se poser le plus possible des questions sur les effets de ces interventions, pas seulement à court terme, mais évidemment aussi à long terme. Et ça, c'est très compliqué. Et donc, une réponse très simple, ce serait on peut soigner le monde en commençant par être très modeste dans la place qu'on occupe dans le monde et en ayant conscience que chaque petite chose qu'on fait peut avoir des conséquences en cascade extrêmement imprévisibles. Et du coup, on ne soigne pas le monde en faisant des grandes choses, on soigne plutôt le monde en faisant attention aux petites choses qu'on fait. Il primo modo che mi viene in mente per rispondere a questa domanda è che si comincia a prendersi cura del mondo vivente che abbiamo intorno, cominciando a pensare che ne facciamo parte. Spesso quando ci prendiamo cura di qualcosa o di qualcuno ci mettiamo nella posizione esterna rispetto a loro, ci concepiamo come esterni e che prendiamo la decisione di curarci di loro, di prenderci cura di loro. Invece dobbiamo renderci conto che in questo caso il mondo vivente siamo noi stessi partecipiamo a questo mondo dei viventi e quindi dobbiamo prendere anche la coscienza dell'estremo numero della numerosità delle connessioni che ci sono fra i viventi e che ci attraversano e di cui noi facciamo parte. Allora l'uomo, l'essere umano, deve concepirsi dentro l'universo come qualcosa che può intervenire, può cambiarlo, può intervenire sull'universo per cambiarlo, ma bisogna chiedersi sempre quali effetti può avere la nostra azione. Ovviamente non solo quelli di breve periodo, ma quali effetti sul lungo termine anche le nostre azioni possono avere. Perciò un modo per curarci di quello che abbiamo intorno è innanzitutto essere modesti, modestamente rendersi conto che ogni piccola cosa che facciamo ha delle conseguenze anche sul lungo periodo. Non ci si prende cura del mondo facendo grandi gesti eclatanti, lo si fa facendo delle piccole cose che hanno delle conseguenze positive. A tal proposito avevo citato i suoi studi sulle infravite. Che cosa sono e come sfidano questa classificazione tra viventi e non viventi? Les infravies, alors c'est une proposition terminologique que j'ai faite. Les infravies, ce sont toute une série d'entités, de cellules ou de micro-organismes qui défient en fait la distinction classique que l'on fait entre le vivant et le non-vivant. Le non-vivant, ce serait les cailloux, l'eau, et puis la vie, ce serait tous les organismes, les végétaux, les animaux, les micro-organismes. Et on a l'habitude de penser de manière confortable, et c'est très ancré dans notre histoire de penser, qu'il y a une distinction fondamentale entre ce qui est vivant et ce qui n'est pas vivant.
c'est très important pour notre droit, on protège la biodiversité, on ne protège pas les cailloux, on protège certains humains et certains animaux et pas d'autres. La notion de vie est extrêmement forte existentiellement, juridiquement. Pourtant, quand on regarde ça avec l'œil d'un biologiste, on s'aperçoit qu'il existe dans la nature toute une série d'entités dont on est bien incapable de dire si elles sont vraiment vivantes ou vraiment non vivantes. Alors évidemment, ça appelle la question de la définition de la vie, mais quelle que soit, en gros pour faire simple, quelle que soit la définition de la vie qu'on prend, on trouve toujours des entités qui s'amusent à déjouer l'idée qu'il y a un seuil spectaculaire entre le non-vivant et le vivant. Et ça nous fait prendre conscience que justement, comme il y a un continuum et pas une rupture, ça nous ramène à la question de la fragilité qu'on évoquait juste avant. Ça nous ramène à la question de l'incroyable nombre de connexions qu'il peut y avoir entre les vivants, et y compris jusqu'à la matière minérale qui nous semble un peu éloignée de la vie d'habitude. Quello di infravita è una proposta terminologica che ho formulato appunto in questo libro e che più o meno insomma, si potrebbe definire così, come tutto quello che riguarda delle entità, che siano cellule o microrganismi eccetera, che sfidano la distinzione classica dualistica fra vivente e non vivente, dove per non vivente intendiamo i sassi e per vivente invece dall'altro lato gli animali o le piante eccetera eccetera. Allora, dal punto di vista di storia del pensiero, la definizione di vita si basa su questa distinzione fondamentale fra vivente e non vivente, e che è una distinzione molto forte anche giuridicamente, non solo biologicamente, perché il nostro diritto si prende cura del vivente, non c'è un diritto dei sassi, per esempio. Ora invece dal punto di vista dei biologi, quindi della biologia, si osservano tantissime entità, un certo numero di entità, di cui non sappiamo esattamente dire se sono dei viventi e non viventi. Ora è chiaro, esistono anche diverse definizioni diverse della vita, secondo il campo della scienza che si sceglie, ma esistono sempre entità che sfidano qualunque tipo di definizione noi possiamo dare alla vita, al vivente. E quindi questo è rendersi conto di questa realtà ci fa tornare a quello che dicevo prima rispetto alla sensibilità, alla modestia, anche al rendersi conto del continuum del vivente e della sua fragilità, del numero di connessioni che riguardano il vivente. Benissimo, io ringrazio Thomas Hims e Riccardo per la traduzione, e mi piace chiudere ricordando questa immagine appunto di noi esseri viventi come facenti parte della natura che ci circonda e non astraendo da un punto di vista esterno. Mi sembra molto, molto bello per questa notte delle idee. Grazie Thomas Hims e grazie ancora Riccardo, e buon proseguimento.